Miserere indica la sofferenza che si fa con passione. L'aggettivo corrispondente è miser, misera, miserum, misero, infelice, sventurato. La radice del verbo misa ha una probabile relazione con il verbo greco miseo, odiare. La ritroviamo in parole ad esempio misantropo e misogino. Dalla radice derivano parole quali miserabilis, miserabile, degno di compassione, miseratio, miserationis, commiserazione, miserere, misereri, avere pietà, misericordia, misericordia, compassione. Miserere, miseri è un verbo dalle molteplici costruzioni, ha una formativa e una deponente. La forma deponente, se espressa in forma personale, avrà la causa della compassione espressa al genitivo. Se in forma impersonale, avrà la persona che sente la compassione espressa all'accusativo e la causa della compassione espressa al genitivo. È usata ancora oggi in italiano. La causa della fortuna di questo lemma, che in latino è la seconda persona singolare dell'imperativo deponente, è il suo utilizzo all'inizio del Salmo 50 nella traduzione latina della Bibbia di Girolamo, la cosiddetta Vulgata, è attribuito dalla traduzione a David, che l'avrebbe pronunciato in preda all'angoscia e al pentimento, dopo che il profeta Nathan gli ebbe rimproverato dell'adulterio commesso con Betsabea. La passione folle per questa donna raccontata nel capitolo 11 del secondo libro di Samuele aveva infatti spinto il re a uccidere il marito di lei, in maniera vigliacca, mandandolo a combattere in prima linea in un punto particolare difeso dai nemici. Nonostante il riconoscimento della colpa da parte di Davide, questa storia torbida e sanguinosa avrà poi una conseguenza spietata. Il figlio nato dal peccato dei due morirà, appena nato, nato per il volere di Dio. L'uso di questo salmo nella liturgia penitenziale della Chiesa fa sì che il miserere conosca una fama diffusa in tutta la popolazione dell'Europa cristiana e che dunque venga citato a più riprese in tutti gli ambiti della cultura italiana, dalla letteratura alla musica alle espressioni proverbiali. La sua fortuna non si riscontra soltanto nei testi in lingua italiana, ma anche negli scritti dialettali. Ne è celebre esempio il sonetto romanesco di Giuseppe Gioacchino Belli del 1836, intitolato appunto Er miserere della settimana santa. Alcune tra le attestazioni più note del miserere si trovano nella Divina Commedia. Troviamo questa parola in ognuna delle tre cantiche, nel canto primo dell'Inferno, del Purgatorio e nel canto 32esimo del Paradiso. L'invito alla penitenza del miserere tocca poi la musica di tutte le epoche. Tra i tanti compositori che lo hanno musicato, vogliamo ricordare almeno Allegri e Verdi, nel quarto atto del Trovatore. È grazie alla musica che ancora oggi questa parola è conosciuta dalla maggior parte della popolazione, anche da quelli che non hanno una particolare fede religiosa o una formazione culturale elevata, che non ha sentito Bocca di Rosa di De André, in cui il parroco non disprezza il bene effimero della bellezza tra un miserere e un'estremunzione, oppure il duetto tra Zucchero e Pavarotti, incentrato proprio sul miserere. Infine, la parola miserere si è diffusa nella cultura popolare grazie al suo utilizzo in un gran numero di modi di dire proverbiali, come ha dimostrato Gianluigi Beccaria nel suo saggio Sicuterat, il latino di chi non lo sa. In Sicilia, ad esempio, si sentono espressioni come cantare illum miseri, cantare il miserere, o essere illum miseri accavaddu o de produndis, che significano entrambe essere estremamente povero o essere taccagno, così come cadere nel male del miserere. Ancora, la faccia da miserere indica una faccia da funerale, mentre con male del miserere ci si riferisce a una grave occlusione che porta alla morte. Insomma, l'incredibile fortuna che la parola ha avuto nel corso dei secoli ci fa capire chiaramente che la richiesta di compassione e di pietà che si è rivolta a Dio e agli uomini è un tratto fondamentale della storia umana.